Il vento aveva da poco strappato agli alberi il loro mantello di brina e questi, neri e sinistri, pareva si appoggiassero l'uno contro l'altro nella luce morente. Regnava quasi un accento di riso, un riso beffardo, freddo come il gelo, nel quale risuonava l'eco di un destino inevitabile. Era la saggezza imperiosa dell'eternità che irrideva alla futilità della vita e agli sforzi degli esseri viventi. La carestia si era di nuovo abbattuta su di loro. Sanna Bianca, dall'11 ottobre al cinema.